Buongiorno amici del canale. Ciao. Questo bel mobilone ve lo farò vedere dal vivo alla Fiera di Creativa a Bergamo. Saremo lì il 5, 6, 7, 8 ottobre. Probabilmente giovedì, venerdì, sabato, domenica, giusto? Giusto. Questo tutorial comunque uscirà sui social il 5 ottobre, vero? Giusto. Quindi appena lo vedete, mi raccomando, prendete subito la borsa, le scarpe, zainetti e correte a Creativa, così lo vedete dal vivo. Saremo lì, ospiti della nostra rivenditrice di Milano e mente, cuore, pennelli, e vi daremo tanti consigli, workshop dal vivo e tecniche, risate, beviamoci un caffè insieme. Quindi venite a trovarmi, ci siamo io, Emma, il Martirio, tutto lo staff di Mente, Cuore, Pennelli, che ovviamente sono coloro che hanno voluto fare la fiera, sono loro che tengono lo stand. Partiamo con questo bel styling che sarà in chiave molto country. Un bello Olivia dappertutto perché sarà una sorpresa l'ambientazione, un'ambientazione molto green, molto verde, molto, molto campagna. Partiamo. Iniziamo colorando tutto quanto con Olivia. Usiamo il pennello Elizabeth perché è un pennello molto morbido che mi permette di avere una stesura molto fluida, liscia, omogenea, senza troppe pennellate. La prima mano sarà sicuramente una base, ce ne sarà sicuramente una seconda, ma valutiamo se è il caso, dopo la prima mano, di stuccare alcuni punti dell'intaglio. Questo perché? Perché a noi in questo momento sembra abbastanza liscio, ma sicuramente una volta colorato si vedranno alcune imperfezioni. Siccome sarà completamente poi cambiato il volto del mobile, sarà poi fatto uno stencil, ho bisogno di avere una base liscia, pulita, quindi mi trattengo e cerco di stuccare se serve nella seconda passata, ok? Una bella mano di Olivia dappertutto e copriamo la base. Partiamo con la seconda mano. Ho deciso di non stuccare, tanto poi faremo degli stencil su tutte le superfici, ci aiuteranno un pochettino ad avere un senso più di vintage. Inoltre, per quelli di voi che sono preoccupati perché mi hanno visto coprire tutti gli intarsi,
Veramente, primo, non è un mobile di pregio, perché è un mobile intamburato, non è il mio massello ed è un mobile riprodotto, diciamo, in fabbrica, non l'ha fatto un artigiano a mano. Ma in caso passassero 2 anni, voi vi stufate, volete di nuovo portare fuori, almeno sulle porte, il disegno originale, quindi il vecchio intaglio, nessun problema, prendete lo sverniciatore, lo stendete e senza creare nessun tipo di problema alla superficie togliete il colore. Avrete una superficie bella, liscia, di legno grezzo, con l'intaglio naturale, completamente conservato. Quindi non vi preoccupate, colorate, si può sempre tornare indietro. Emma è partita con un Elisabeth, io invece uso il pennello a punta perché mi trovo molto bene oggi con lui. Vado bene all'interno dei miei fregi e coloro tutto senza fare difetti, senza lasciare difetti. Una bella seconda mano piena prima della decorazione. Iniziamo con la decorazione. Stencil Jardin Tuileries, un bellissimo stencil che abbiamo momentaneamente coperto in alcune sue parti. Non perché non ci piacciono, ma perché le vogliamo fare con un secondo colore, vero? Sì. Quindi dopo copriremo la parte che stiamo facendo adesso, la sposteremo e faremo la continuazione. Lo specchiamo, quindi da qui a lì, e questo ve lo consiglio perché è uno stencil con le 1000 sfaccettature. È talmente composto bene che lo potete usare per tantissime cose. Quindi Rocher, che sta benissimo con Olivia, tamponcino per stencil, ben scarico e via. Iniziamo con la magia dello stencil. E voilà, vediamo come è venuto. Ah, molto bello, molto elegante. Lasciamo la mascherina un attimino in posizione, voglio far asciugare leggermente, poi lo rimettiamo in alcuni punti in cui l'abbiamo fatto venire un pochettino più velato, lo facciamo ancora più coprente. Ok. In questo modo ci sarà uno stencil perfetto con una passata sola. Abbiamo specchiato lo stencil, quindi l'abbiamo ribaltato, ma fai vedere come è venuto bene di là. L'abbiamo ribaltato e l'abbiamo fatto da questo lato, quindi ripetiamo anche di qua le 2 passate. Vi faremo vedere come è venuto bene quando toglieremo anche il secondo stencil. In questo punto devo continuare il fiore perché vedete che non è molto graziato perché si tronca. Il fatto è che questo stencil è ripetibile e noi lo facciamo ripetere. Quindi lo mettiamo qui, in questo punto, e facciamo finire la foglia verso il legno. In realtà per me è molto facile perché io con lo stencil mi sono appoggiata alla base linea. E voilà. Prendo il mio tapponcino, molto scarico, e riparto. Non vi preoccupate se si sbava, si può sempre ritoccare con un pennellino e rendere il tutto bello, perfetto. Guardate qui, voilà.
Ora prenderò un pennellino piccolo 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 e in questo punto vado a fare il mio ritocchino. Sicuramente sarà il caso di fare 2 passate, esattamente come lo stencil, quindi appena asciutto lo rimetto e lo rifaccio. Siamo in un altro laboratorio, siamo in quello che avevamo prima, qualche mese fa, giusto? Sì. L'abbiamo spostato perché è troppo grande questo mobile e dobbiamo fare un piccolo effetto decorativo in questo momento. Faremo luci e ombre. Sì. Che cos'è? Creiamo degli effetti per dare tridimensionalità allo stencil come se fosse un fregio in rilievo. Quindi daremo delle luci nella parte superiore in cui batte la luce in genere in un fregio e delle ombre nella parte sottostante. Io inizio a creare la miscela Sì. per fare le ombre. Ci metto un po' di vintage, per farlo tutto almeno 3 cucchiaini mi serviranno. E ci metto dentro anche un po' di London Fumé perché dà quella texture diciamo leggermente fredda. Il vintage è un pelino più caldo, il London Fumé è un pelino più freddo e via. Misceliamo con uno dei 2 cucchiaini così ne sporchiamo tanti e poi ci mettiamo un goccino di acqua. La stessa cosa la facciamo anche con il colore che abbiamo scelto per fare la luce. Cosa abbiamo scelto? Il cotton. Perché abbiamo scelto il cotton, Emma? Perché andrà messo sul rocher che è comunque un colore caldo, quindi dobbiamo dare una luce calda. Esatto. Mettere soffio oggi sarebbe stato leggermente impersonale perché il soffio è un bianco troppo freddo. Io metto un po' di acqua, ma non troppa. Mettiamo l'acqua perché comunque deve leggermente scivolare col pennello per creare una velatura. Con la luce serve ancora meno acqua, diciamo che l'acqua serve di più per l'ombra. Se avete messo troppa acqua, poco importa, aggiungiamo ancora un po' di colore. Ora noi stacchiamo un'anta, ci mettiamo comodi e con tutti i nostri pennellini vi facciamo vedere come noi facciamo luci e ombre. La luce per noi oggi colpisce da sopra, in alto a destra o comunque in alto, prediligiamo la parte in alto a destra, quindi l'ombra sta in fondo a sinistra, giusto? Sì. Ricordate sempre che è un'istruzione, ma la prima volta che farete avrete un sacco di dubbi perché è normale, quando una persona parte a fare una cosa nuova ha dei dubbi. Voi state tranquilli, non vi preoccupate, fate l'ombra in fondo a sinistra, dopodiché se avete dei dubbi vi fermate e controllate quello che abbiamo già fatto, oppure quello che è stato fatto in un tutorial. Pian pianino, facendolo sempre di più, vi verrà automatico. Io ora parto da qua, Emma dall'altra parte. A me piace creare una pennellata morbida, non sono per le pennellate troppo precise. Non amo che ci sia una pennellata, diciamo, distinta, fine, e amo andare al fondo del mio stencil coprendo le bordure dello stencil bianche. Ognuno ha la sua manualità, poi Emma la sua, io la mia. E se andrete a fare un corso con Alessandra Elia, che sta facendo tantissimi corsi dei rivenitori Magic Paint proprio su questo tema, quindi su luce e ombre, vedrete che lei avrà la sua manualità e il suo studio di luce e ombre. Reinterpretate al massimo quello che voi amate senza problemi, l'importante è seguire una piccola regola, appunto: la luce sta su e l'ombra sta giù. Le luci, parte Emma su, io giù.
zona centrale e faccio una leggera moscatura sul mobile. Cos'è la moscatura? Sono dei micro schizzi, pagliuzze che vanno a depositarsi sulla superficie e la rendono ancora più vecchia. Inizia una patina, quindi la moscatura viene fatta prima della decappatura. Ora io uso il cotton e do la parte più chiara, poi lo farò anche con la parte più scura, quindi il colore che ho usato per fare lo stencil. Aggiungo anche una leggera moscatura scura presa dall'ombra dei nostri stencil. Quindi ho preso il colore avanzato dall'ombra dello stencil e lo sto usando per la moscatura. Vedete che è proprio delicata, si vede a malapena sulle parti chiare dello stencil, ma vi assicuro che crea una bella contrapposizione chiaro-scura. Adesso farò un leggero décapé su tutta la struttura, però accentuo leggermente in questo punto dove non ci sono decori nella parte sottostante e nella parte superiore. Sui decori vado, ma un po' meno. Questo serve per far sì che l'anticatura sia abbastanza omogenea, anche se in alcuni punti andrò più a fondo rispetto a altri. Mi aiuta Ibra perché Emma sta colorando un altro mobile, siamo veramente indaffarati. Dobbiamo portare questo mobile a Creativa Bergamo il prima possibile. Vai! Togli gli ultimi rigoli di polvere perché tocca a me adesso con la cera Jasmine proteggere il tutto. Mi dai solo un attimino lo straccio, Emma? Sì. Se voi vedete bene, quando si passa lo straccio si toglie via la polvere, come stiamo facendo qua sopra, uno straccio in microfibra umido, ma il colore non si muove. Questa cosa si può fare solo con Magic Paint perché le altre vernici non reggono quest'usura, carteggio, lavaggio, ricarteggio. Magic Paint è unica proprio per questo, perché ha un potere aggrappante eccezionale e non ci sono marchi che competono, ok? Ora cera Jasmine, l'originale cera Jasmine, e una bella passata su tutto il mobile perché vogliamo comunque sigillarlo e proteggerlo. Adesso arriva Ibra con la pellicola che mi aiuta a impacchettare bene tutto il mobile in modo che non si rompa, non si rovina, non si scheggi. La massaggerò poi direttamente in fiera in modo da poter lasciare la cera sulla superficie almeno fino a domani sera sarebbe meglio, e in questo modo la cera andrà a catalizzare, ad aggrapparsi e non andremo assolutamente a togliere gli eccessi prima di domani. È importante non toglierla subito la cera, mi raccomando, bisogna toglierla almeno il giorno dopo, massaggiarla almeno il giorno dopo. Vedete, io in questo caso mi posso anche permettere di fare movimenti circolari, fare questo tipo di stesura orizzontale, verticale, e il colore non si muove di 1 millimetro. È una garanzia usare i prodotti Magic Paint, ma soprattutto usarli abbinati, perché una buona
stesura primaria con un buon aggrappaggio della pittura e una buona coprenza con la cera, col protettivo, fanno sì che questo mobile stia immutato per tantissimi anni, ok? Ora vi faccio vedere una bella foto di com'è il mobilone intero, tutto rifinito, prima di impacchettarlo e portarlo via. Ma se volete vederlo dal vivo venite a Creativa Bergamo da questo giovedì fino a domenica. Vi aspetto. Mi raccomando, ditemi nei commenti se vi è piaciuto. Ciao!